da quando ho conosciuto l'arte sta cello che ti ho andato in una prigione rappresenteremo sulle tavole del nostro palcoscenico un'opera di Shakespeare, il Giulio Cesare Guantario Bonetti, nato in 16971 Quanti secoli a venire vedranno rappresentata da attori questa nostra grandiosa scena i regni non ancora nati e i linguaggi non ancora inventati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni di teatri come anche qui, oggi in questo nostro carcere E' brutto i suoi amici Sono un uomo d'onore E' brutto i suoi amici